Silenzioso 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 Battere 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 Foglio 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 Tazza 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 Mondo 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 Cartello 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 pantaloni mai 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 autunno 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 silenzioso silenzioso battere battere foglio foglio tazza tazza nonna nonna mondo mondo cartello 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 pantaloni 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 mai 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 autunno autunno maiale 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 tv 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 televisione immagine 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 bottiglia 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 pomodoro candela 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 figlio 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 cassetta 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 dimenticare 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 superiore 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 maiale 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 televisione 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 immagine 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 figlio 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 superiore superiore corto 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 banca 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 terra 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 vacanza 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 stanco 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 io il giro il giro sedia corto corto chi chi banca banca caldo terra terra vacanza vacanza stanco stanco io io il giro il giro sedia sedia legna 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 cerchio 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 berretto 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 affamato affamato dollaro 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 salata insalata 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 A. Soffio. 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 Villaggio. Scrivonia. Scrivania. Legna. Cerchio. Berretto. Affamato. Affamato. Dollaro. Insalata. Insalata. A. Soffio. Soffio. Villaggio. Villaggio. Scrivania. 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 Dipingere. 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 Spingere. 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 Come? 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 Borsa. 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 Tamburo. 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 Ricco. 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 Ritorno. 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 ritorno guidare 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 dopo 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 delfino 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 dipingere dipingere spingere spingere come come borsa borsa tamburo tamburo ricco ricco ritorno ritorno guidare guidare dopo dopo delfino delfino due volte due volte due volte due volte giardino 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 mille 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 cavallo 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 acquistare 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 studia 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 mucca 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 latte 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 nero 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 dovere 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 giardino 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 mille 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 cavallo cavallo frutto acquistare ızico fasciut Euro studia bocca bocca latte latte nero nero dovere dovere tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile dritto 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 specchio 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 pazzo pazzo modo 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 adesso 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 largo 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 caffè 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 biglietto biglietto aereo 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 troppo aereo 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 modo modo adesso adesso largo largo caffè biglietto biglietto aereo aereo ombrello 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 pasto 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 colpire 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 ombrello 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 Odore Sillabare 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 Assetato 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 Dormire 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 Francobollo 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 Ombrello Ombrello Molti Molti Pasto Pasto Colpire Colpire Treno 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 Odore Odore Sillabare Sillabare Asssetato Assetato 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 Dormire Dormire Francobollo Francobollo Debole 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 Sì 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 Orecchio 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 Luminosa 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 Ridere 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 Letto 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 Piangere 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 Fare Fare Seguire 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 Magro Magro Debole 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 Sì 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 Orecchio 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 Luminosa Luminosa Orecchio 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 Cura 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 Mossa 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 bambola luce luce violino violino luce metà tulipano tulipano l'agro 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 cura cura mossa mossa bambola bambola luce luce violino violino luce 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 tulipano l'agro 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 luce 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 ieri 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 e e e e e e bicicletta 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 solito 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 orologio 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 Solo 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 Cugina Cugina Cugino Cugino Eccellente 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 Minuto Minuto Stesso Stesso Ieri Ieri E E Bicicletta Bicicletta Solito Solito Orologio Orologio Solo Solo Cugino Cugino Eccellente Eccellente Domanda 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Sedersi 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 Formaggio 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 Questo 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 Nota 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 Tavola Tavola Pulsante Posso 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 Passo una volta sedersi formaggio formaggio questo questo nota tavola tavola freddo freddo pulsante pulsante basso basso dolce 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 povero povero qui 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 odiare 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 con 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 fuoco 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 lettera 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 fino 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 o oro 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 telefono telefono dolce dolce Povero Povero Qui Qui Odiare Odiare Con Con Fuoco Fuoco Lettera Lettera Fino Fino Oro Oro Telefono Telefono Capire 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 Chiave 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 La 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 Restare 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 Forchetta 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 Pecora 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 I soldi I soldi I Soldi I soldi I soldi I soldi Linea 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 angolo sapone sapone capire chiave chiave la la restare restare forchetta forchetta pecora i soldi i soldi linea linea angolo angolo sapone sapone calcio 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 abiti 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 lei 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 matita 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 sotto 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 spiagge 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico Tempo meteorologico Uso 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 Pane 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 Figlie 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 Calcio Calcio Abiti Abiti Lei Lei Matita Matita Sotto Sotto Spiagge Spiagge Tempo meteorologico Tempo meteorologico Uso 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 Pane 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 Figlie Figlie Cibo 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 Torta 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 Se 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 Camicia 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 Squillare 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 Maniglia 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 Piano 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 Fatto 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 Aeroporto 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 Titto Tetto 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 Cibo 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 Se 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 Camicia Camicia E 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 Maniglia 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 Piano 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 Fatto Fatto Aeroporto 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 Tetto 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 Burro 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 Pera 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 Vapore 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 Perra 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 Chiedere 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 Gamba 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 Pietra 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 Fiume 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 Ospedale Giunghila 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 Pera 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 Vapore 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 Perra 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 Chiedere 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 pietra pietra fiume fiume ospedale ospedale giungla stupido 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 bisogno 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 uva uva copertina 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 occupato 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 fissare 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 pezzo introdurre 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 pavimento pavimento melone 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 stupido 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 costruzione rob想 abbaut Uva Copertina Copertina Occupato Fissare Fissare Pezzo Pezzo Introdurre Introdurre Pavimento Pavimento Melone Melone Che cosa? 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 Scimmia Scimmia Esercizio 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 Bandiera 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 Servizio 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 Indietro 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 Tubo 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 Quale Due Abbiamo Un'altra Esercizio Esercizio Pesante Pesante Bandiera Bandiera Pastello Pastello Servizio Servizio Indietro Indietro Uovo Uovo Tubo Tigre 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 Tempesta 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 Gallina Piazza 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 ödica Label Critica Prodicribetera Divium Cynet Difficile Cynet Il Cynet Days scorso appartamento appartamento gratuito gratuito dire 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 tigre tigre tempesta tempesta gallina gallina piazza piazza pratica pratica difficile difficile scorso scorso appartamento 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 gratuito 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 dire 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 Grigio Pericoloso Biblioteca Essere Essere Speranza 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 Banana Banana Correre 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 Imparare Imparare Grigio Grigio Pericoloso Pericoloso Biblioteca Biblioteca Essere Essere Speranza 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 Insieme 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 Banana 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 Passaggio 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 Correre Correre Ufficio Ufficio Giù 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 Pace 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 Si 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 Acqua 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 Può Lungo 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 Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Aspettare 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 By Ufficio Giu Giù Giu Giù Pace Pace Norte Giu Pace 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 Notte. Sì. Sì. Acqua. Acqua. Può. Può. Lungo. Lungo. Al di sopra di. Al di sopra di. Aspettare. Aspettare. Sicuro. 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 Braccio. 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 Cancello. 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 Cia. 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 Via. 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 Nazione. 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 Oggi. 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 Sala. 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 Cantare. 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 Panchina. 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 Sicuro Sicuro Braccio Braccio Cancello Cancello Zia Zia Via Via Nazione Nazione Oggi Oggi Sala Sala Cantare Cantare Panchina Panchina Non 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 Fine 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 Parola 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 Quando Ovest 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 Turno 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 Capitale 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 Fortunato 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 Zucchero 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 Non Non Fine Fine Parola Parola Quando Quando Ovest Ovest Ginocchio Ginocchio Turno Turno Capitale Capitale Fortunato Fortunato Zucchero Zucchero Giusto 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 Aria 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 ogni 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 lui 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 male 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 perno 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 settimana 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 stella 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 verdura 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 indossare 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 Giusto Giusto Aria Aria Ogni Ogni Lui Lui Male Male Perno Perno Settimana Settimana Stella Stella Verdura Indossare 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 Patata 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 Signora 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 Olio. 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 Erazzo. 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 Raccontare. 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 Zio. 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 Bagno. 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 Persone. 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 Dio. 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 Giorno. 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 Patata. Patata. Signora. Signora. Olio. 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 Razzo. Razzo. Raccontare. Raccontare. Zio. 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 Bagno. Bagno. Persone. Persone. Dio. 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 Giorno. Giorno. Ascolta. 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 Chiesa. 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 Fritta. Fritta. Fretta. Fretta. Velocità. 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 Pronto. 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 La neve. La neve. La neve. La neve. Bambino. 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 Notizia. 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 Campana. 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 Capo. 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 capo ascolta ascolta chiesa chiesa fretta fretta velocità velocità pronto pronto la neve la neve bambino bambino notizia notizia campana campana capo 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 vendere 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 asciutto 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 tempo montagna montagna alto collina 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 lento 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 calendario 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 spazzola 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 vendere vendere asciutto asciutto tempo tempo montagna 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 alto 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 collina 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 lento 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 spazzola spazzola mucca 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 fa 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 città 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 danza a partire dal a partire dal a partire dal spesso a partire dal spesso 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 famoso famoso lampada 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 catturare catturare Catturare. Catturare. Modificare. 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 Mucca. Mucca. Fa. Fa. Città. Città. Danza. Danza. A partire dal. A partire dal. Spesso. Spesso. Famoso. Famoso. Lampada. Lampada. Catturare. Catturare. Modificare. Modificare. Chiamata. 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 Parlare. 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 Centro. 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 Veloce. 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 Inizio. Facile. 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 Donna. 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 Inchiostro. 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 Cappotto. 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 Mangiare. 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 Chiamata. Chiamata. Parlare. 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 Centro. Centro. Veloce. Veloce. Inizio. Inizio. Facile. Facile. Donna. Donna. Inchiostro. Inchiostro. Cappotto. Cappotto. Mangiare. Mangiare. Paio. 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 Trasportare. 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 Punto. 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 Data. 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 Bastone. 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 Ancora. ancora lotto lotto godere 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 lieto lieto bicchiere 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 paio paio trasportare trasportare punto punto più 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 Godere Lieto Bicchiere Pure Pure Perdona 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 Argento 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 Grasso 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 Mela Mela Vicino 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 Addio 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 In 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 Menzogna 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 Pure pure perdono argento grasso mela vicino addio addio casa casa in in menzogna menzogna esempio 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 sud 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 presto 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 quale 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 l'u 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 arrendere l'u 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 negozio luna luna finire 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 luna luna quale tiro luna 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 finire Finire Ciotola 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 Piede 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 Triste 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 Orso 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 Condurre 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 Righello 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 Arrivo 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 Nuovo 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 Carta Carta Geografica Carta Geografica Carta Geografica Ciotola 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 Piede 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 Triste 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 Adesso arrivo nuovo nuovo festa festa carta geografica carta geografica caramella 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 di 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 doccia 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 sole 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 manifesto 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 trascorrere trascorrere pusto sedere pusto sedere morto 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 sorpresa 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 lato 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 caramella caramella d d doccia doccia sole sole manifesto manifesto trascorrere trascorrere posto sedere posto sedere posto sedere le2 posto sedere morto sorpresa Sorpresa Lato Lato Riposo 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Deve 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 Medico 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 Giocare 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 Buio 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 Appena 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 Cerbo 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 Mano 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 Ponte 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 Riposo Riposo Ponte La minestra La minestra La minestra La minestra Deve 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 Medico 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 Buio Giocare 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 Buio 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 Appena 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 Cerbo Cerbo Ponte Rompere o rompere o rompere o rompere tenere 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 o o o o arcobaleno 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 compleanno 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 est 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 presente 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 marrone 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 venire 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 colore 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 o rompere rompere o rompere temere o tenere o o Arcobaleno Arcobaleno Compleanno Compleanno Est Est Presente Presente Marrone Marrone Venire Venire Colore Colore Ghiaccio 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 Ragazza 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 Infermiera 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 Strano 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 Tè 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 Porta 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 Infermiera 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 Grazie. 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 Ghiaccio. Ghiaccio. Ragazza. Ragazza. Infermiera. Infermiera. Posto. Posto. Strano. Strano. Sporco. Sporco. Tè. Tè. Porta. Porta. In profondità. In profondità. Grazie. Grazie. Famiglia. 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 Arancia. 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 ora pomeriggio attraversare viaggio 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 tirare tirare madre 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 contare contare famiglia arancia arancia attraversare attraversare viaggio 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 tirare tirare madre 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 alcuni alcuni contare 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 accanto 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 gatto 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 mostrare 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 piatto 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 toccare toccare bella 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 modello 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 migli outro In giro. In giro. Dove? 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 Grande. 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 Accanto. Accanto. Gatto. Gatto. Mostrare. Mostrare. Piatto. Piatto. Toccare. Toccare. Bella. Bella. Modello. Modello. In giro. In giro. Dove. Dove. Grande. Grande. Ripetere. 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 Scusa. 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 Indirizzo. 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 Saltare. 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 Fresco. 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 Nube. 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 Buco. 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 Permettere. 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 Vincere. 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 Cielo. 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 Ripetere. Ripetere. Scusa. Scusa. Indirizzo. Indirizzo. Saltare. Scusa. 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 Permettere Permettere Vincere Vincere Cielo Cielo Gusto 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Abbastanza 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 Centinaio Storia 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 Perdere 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 Mercato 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 Classe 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 Campo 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 VOigh Conti Cura Gulden Conti Amici aquí Cura Gusto Prima colazione Prima colazione Abbastanza Abbastanza Centinaio Centinaio Storia Storia Perdere Perdere Mercato Mercato Classe Classe Campo Campo Genitore Genitore Pulito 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 Forte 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 Vecchio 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 Cestino Cestino Camion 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 Dente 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 Sbagliato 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 Vivere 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 Spalla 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 Pulito Pulito Forte Forte Vecchio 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 Cestino Cestino Camion Camion Dente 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 Spalla Benvenuto Benvenuto Dito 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 Musica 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 Pagare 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 Metro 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 Sì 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 Perdere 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 Lontano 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 Nel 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 Primavera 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 Diario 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 Dito Dito Musica Musica Pagare Pagare Metro Metro Sì Sì Perdere Perdere Lontano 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 Nel Nel Primavera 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 Diario Diario Bagnato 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 Metropolitano Metropolitana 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 Tavolo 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 Su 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 Cravatta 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 Motore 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 Sorella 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 Pino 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 Nome Piccolo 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 Metropolitana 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 Tavolo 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 Su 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 Cravatta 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 Pino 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 Ricorda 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 Aiuto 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 Sabbia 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 Film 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 Rosso Leone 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 Cappello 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 Memorizzare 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 So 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 Ricorda Ricorda Aiuto Aiuto Sabbia Sabbia Film Film Chiuso Chiuso Rosso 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 Leone Leone Cappello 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 Meravigli Meravigliarsi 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 Autobus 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 Poi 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 A Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere TASC Tasca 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 Noi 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 cucinare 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 meravigliarsi meravigliarsi interruttore interruttore autobus autobus avere avere poi poi fino a fino a sorriso sorridere sorriso sorridere tasca tasca noi noi cucinare cucinare incontrare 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 giovane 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 palla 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 bianca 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 camera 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 taglia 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 Disegnare Forma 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 Naso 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 Simpatico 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 Incontrare Incontrare Giovane Giovane Palla Palla Bianca Bianca Camera Camera Taglia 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 Disegnare Disegnare Forma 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 Naso Naso Simpatico Simpatico Gruppo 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 Insegnare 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 Come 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 Labbro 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 Nave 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 Pioggia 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 Morbido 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 crescere svegliare svegliare azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola gruppo gruppo insegnare insegnare come come labbro labbro nave nave pioggia pioggia morbido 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 crescere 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 svegliare svegliare azienda agricola azienda agricola marzo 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 polizia guanto scalata sinistra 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 stagione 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 bellissimo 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 ragazzo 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 stazione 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 bere bere marzo polizia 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 guanto guanto scalata scalata sinistra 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 ragazzo ragazzo stazione stazione bere bere compagni compagna di classe compagna di classe compagna di classe hanno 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 stretto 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 scrivi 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 combattimento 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 regina sciopero inverno inverno eccitare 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 ristorante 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 compagna di classe compagna di classe hanno hanno stretto stretto scrivi scrivi combattimento combattimento regina regina sciopero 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 inverno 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 eccitare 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 ristorante ristorante importa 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 ma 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 suono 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 nascondere nascondere cosa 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 bruciare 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 roccia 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 Disco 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 Atto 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 Soffitto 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 Importa Importa Ma Ma Suono Suono Nascondere Nascondere Cosa Cosa Bruciare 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 Roccia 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 Disco Disco Atto Atto Soffitto Soffitto Pionoforte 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 nastro chitarra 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 quello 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 riempire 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 numero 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 riempire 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 spazio riempire Giro Camminare Camminare Pionoforte Nastro Chitarra Chitarra Quello Riempire Numero Fra Fra Spazio Spazio Giro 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 Camminare Camminare Pensare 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 Inviare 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 Gesso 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 Occhio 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 Stufa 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 Mattina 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 Attraverso Dizionario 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 Amico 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 Pensare Pensare Inviare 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 Gesso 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 Occhio Occhio Amico Stufa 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 Mattina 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 Leggere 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 Attraverso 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 Dizionario Dizionario Amico Amico Dizionario Amico Dispessore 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 Divertimento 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 Squadra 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 Passo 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 Sopra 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 Coltello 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 Carne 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 Pazzinare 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 R R R R R R Tenda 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 Pazzinare Divertimento Tenda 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 Coltello Carne Carne Pazzinare Pazzinare Re Re Tenda Tenda Vedere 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 Pieno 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 Tutti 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 Così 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 Altro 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 Animale Animale Ottenere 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 Sempre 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 Sentire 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 Impaurito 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 Vedere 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 Pieno Pieno Se COMMENT Tutti chance tutti tutti così Così. Altro. Altro. Animale. Animale. Ottenere. Ottenere. Sempre. Sempre. Sentire. Sentire. Impaurito. Impaurito. Nord. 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 Tempio. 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 Padre. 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 Maglione. Maglione. Maglione Maglione Capelli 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 Poco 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 Stasera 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Qualunque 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 A buon mercato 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 Padre Maglione Capelli Capelli Poco Stasera Gruppo musicale Qualunque Qualunque A buon mercato A buon mercato Albero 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 Morire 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 Comporre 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 Visita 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 Scuola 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 Rosa Rosa Conoscere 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 Scuola Le scale le scale Volontà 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 Destra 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 Albero Albero Morire Morire Comporre Comporre Visita Visita Scuola Scuola Rosa Rosa Conoscere Conoscere Le scale Le scale Volontà Volontà Destra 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 Ciao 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 Riso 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 Fiore Costruire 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 guerra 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 perché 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 cittadina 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 posta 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 crema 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 gonna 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 ciao ciao riso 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 fiore fiore costruire costruire guerra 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 perché perché cittadina cittadina posta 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 crema crema gonna gonna prima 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 pesce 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 potrebbe gettare potrebbe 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 pesce lavaggio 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 foglia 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 blu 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 cena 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 spiacente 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 rumore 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 prima prima pesce gettare potrebbe lavaggio lavaggio foglia foglia blu blu cena cena spiacente spiacente rumore rumore malato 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 cane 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 dare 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 conservare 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 sale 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 giocattolo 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 RACCOGLIERE FUMO ERBA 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 ESCURSIONI A PIEDI ESCURSIONI A PIEDI ESCURSIONI A PIEDI ESCURSIONI A PIEDI malato cane dare dare conservare conservare sale sale giocattolo raccogliere raccogliere fumo erba escursioni a piedi escursioni a piedi grido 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 amore telecamera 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 guarda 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 astuccio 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 piscina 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 uccidere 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 Piace Taglio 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 Sognare Grido Amore Amore Telecamera Telecamera Guarda Guarda Astuccio Astuccio Piscina Piscina Uccidere Uccidere Piace Piace Taglio Taglio Sognare Sognare Lavoro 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 Rifiuto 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 Pelloncino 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 Vestito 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 Barca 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 Volere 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 Sragola Fragola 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 Genere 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 Penna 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Lavoro Lavoro Rifiuto Rifiuto Palloncino Palloncino Vestito Vestito Barca Barca Volere Volere Fragola Fragola Genere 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 Penna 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Presto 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 Problema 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 Sposare Fratello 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 Corpo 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 Capitano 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 Piacere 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 Prendere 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 Sposare Prendere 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 Piacere Piacere Prendere Prendere Risposta Risposta Accadere Accadere Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gioco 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 finestra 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 notare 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 estate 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 radio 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 diventare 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 tra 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 arrabbiato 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 signore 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gioco Gioco Finestra Finestra Notare Notare Estate Estate Radio Radio Diventare Diventare Tra Tra Arrabbiato Arrabbiato Signore Signore Pianta Pianta Impostato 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 Stampare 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 Stile Scemo Scemo Piannaro Piannaro Scemo pranzo vuoto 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 domani milione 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 provare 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 trova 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 pianta pianta impostato impostato stampare stampare scemo scemo pranzo pranzo vuoto vuoto domani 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 milione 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 provare provare trova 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 opportunità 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 Rotolo Succo Succo Bacchette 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 Frutta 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 Mezzo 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 Corso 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 Molto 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 Dietro A Elenco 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 Succo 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 Bacchette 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 Corso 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 Molto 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 Elenco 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 Aperto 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 Collo Collo Diapositiva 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 Tu Tu, tu, pochi, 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 calzino. Calzino, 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 cucchiaio, cucchiaio, cucchiaio. Portare. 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 Età. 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 Lezione. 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 Aperto. Aperto. Collo. Collo. Diapositiva. Diapositiva. Tu. Tu. Pochi. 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 Cucchiaio. Portare. Portare. Età. Età. Lezione. Lezione. Contento. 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 Strada. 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 Libro. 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 Cucina. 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 Mare. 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 aderire uomo uomo vento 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 verde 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 strada libro libro cucina mare mare aderire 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 uomo uomo vento vento verde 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 pagina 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 giallo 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 mese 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 in ritardo in ritardo in ritardo moneta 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 pollo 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 isola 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 parete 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 mese mettere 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 viso viso giallo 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 mese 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 in ritardo in ritardo pollo moneta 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 pollo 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 isola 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 parete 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 carta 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 mettere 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 viso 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 vero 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 cuore Cuore. Cuore. Ala. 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 Davanti. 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 Volare. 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 Scarba. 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 Copia. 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 Bene. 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 Sera. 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 Partire. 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 Vero? Vero? Cuore. Cuore. Ala. Ala. Davanti. Davanti. Sera. Vero. Volare. Scarpa. Scarpa. Copia. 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 Bene. Sera. Sera. Partire. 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 Partire.